Ci troviamo sull'argine del fiume Monticano qui a Conegliano, ma ci sono anche altri posti dove viene questa mattina svolta questa bella manifestazione Conegliano Città Pulita per sensibilizzare i cittadini a mantenere la città pulita, una città più civile, una città più bella. Assessore, siamo vicino al fiume Monticano, questo è uno dei luoghi che sono stati scelti per sensibilizzare i cittadini. Conegliano Città Pulita. Sì, qui diamo l'avvio alla giornata, quindi abbiamo scelto uno dei luoghi più rappresentativi perché anche dal punto di vista paesaggistico uno dei luoghi più frequentati dalla gente, quindi ci teniamo che sia pulito e dare anche un segnale per quanto concerne il far sì che la gente veda che stiamo pulendo e si sentano in obbligo di tenerlo pulito, quindi non abbandonare i rifiuti quando vengono a passeggiare. Questa è la 7ª edizione, scaturita dalla volontà di alcuni cittadini che 7 anni fa si sono resi disponibili e hanno fatto anche un certo pressing perché venisse organizzata una giornata di questo tipo, cioè si erano messi a disposizione e hanno detto se serve aiuto noi ci siamo, e da lì siamo partiti e la famiglia di anno in anno si è ingigantita e quest'anno si parla di circa 1000-1500 adesioni comprese le scuole. Quindi insomma è importante per mantenere pulita una città, certo un servizio di raccolta efficiente ma anche la collaborazione degli stessi cittadini. Sì, certamente questa è una giornata che ha un duplice obiettivo, quello pratico che è proprio la pulizia, una mera pulizia, ma poi anche un segnale di sensibilizzazione, far vedere che ci siamo, far vedere che c'è un problema che è quello dell'abbandono dei rifiuti, che quindi tutti dobbiamo fare un esame di coscienza e far sì che la nostra città, i nostri luoghi più caratteristici siano mantenuti in uno stato decoroso. Con quale spirito partecipate a questo evento? Perché avete deciso di aderire? Noi abbiamo deciso di aderire perché già da più di 10 anni abbiamo in affidamento la concessione del tratto del Monticano, zona sud del comune di Conegliano, quindi dalla statale Ponte Banna fino alla fine dei confini comunali. Siamo un gruppo di pescatori sportivi, abbiamo la necessità anche di tenere chiaramente pulito, tenere decoroso questo tratto di fiume dove noi svolgiamo anche delle attività prettamente sportive, quindi un'attività di no kill, non uccidere, e cerchiamo di trasmettere anche alle persone che ci vedono un messaggio di tenere pulito questo bel posto. Già 7 anni facciamo questo intervento, siamo felici di collaborare con l'amministrazione, speriamo di dare buon esempio, speriamo che la gente ci tenga ad avere un ambiente pulito, ma soprattutto tengo a sottolineare che in 7 anni fortunatamente la raccolta delle immondizie è andata sempre meno, nel senso che all'inizio trovavamo parecchie cose, mentre adesso fortunatamente ne troviamo sempre meno, quindi è un bel messaggio. Ci speriamo e ci contiamo. Che situazione avete trovato? Che cosa state facendo? Stiamo cercando di rimediare al disastro della tromba d'aria che ha fatto intorno al 20 di agosto, che ha un po' di ramaglie e un po' di alberi erano già caduti sulla strada, però ci aveva pensato il comune. Però adesso c'è ancora della cosa, abbiamo pensato invece di fare Conegliano Pulita andare a raccogliere sulle solite vie di Colalbrigo le immondizie che purtroppo alcuni maleducati lasciano in giro, di perdere la nostra mattinata a mettere in sicurezza questo angolo di strada qua, perché ci sono alcuni alberi caduti, si vede anche guardando giù dal fosso, e cerchiamo di fare il nostro meglio per sistemare queste cose, insomma. Questi fiumi, questi torrenti che passano qua, in che stato di manutenzione sono? Diciamo che la zona alta ci sono delle 3 piccole dighe che sono state pulite anche 5 o 6 anni fa, che per fortuna
hanno risolto alcuni problemi di allagamento. Probabilmente fra qualche anno bisognerà ripulirle, perché da qua in su ce ne sono almeno 4, di cui una fatta nuova al Genio penso una decina d'anni fa, e dando una grossa mano a trattenere l'acqua, sennò la zona della Ferrera probabilmente andrebbe sotto acqua molto, molto più spesso, insomma. Intanto che cosa state facendo questa mattina? Stiamo dando una mano al Comune per questa bellissima iniziativa Conegliano Città Pulita, e tutti quanti, come vedete anche i nostri iscritti, si sono adoperati per ripulire un po' queste che sono le aree un po' più prese dagli studenti, dai giovani. Abbiamo tirato su di tutto finora ed è anche comunque una giornata molto interessante e divertente per quanto ci riguarda. Sì, assolutamente, è piacevole, a parte che è una bella giornata, quindi diciamo che il tempo ci è stato amico in questo, e poi insomma è una cosa bella mettere in pratica quello che si dice, perché tutti parlano, no? I social sono ormai il terreno dei leoni da tastiera che sparano a zero su tutto e su tutti. La cosa utile e fondamentale è quella di fare. Diamoci da fare, noi non siamo tantissimi, il nostro gruppo è molto grosso, perché alla fine abbiamo più di 4.000 iscritti, però ci è sembrato doveroso ed anche bello, nel senso che noi ci stiamo divertendo, e dare una mano fattivamente, invece di dire sempre perché nessuno fa questo, nessuno fa quello, e così e quella. E uno se prende e fa, credo che sia la cosa migliore sostanzialmente. Il gruppo è molto partecipe, anche oltre che essere un gruppo virtuale di amici virtuali, siamo anche un gruppo di amici reali, e lo dimostra il fatto di oggi che siamo una decina di persone, siamo riusciti a raccoglierci davanti a una cosa del genere che non è proprio per tutti, insomma, perché pulire poi alla fine tanti si dicono disposti a farlo, ma che viene realmente siamo una decina, insomma, ecco. Quindi pochi ma buoni, insomma, poi buoni. Alla fine il nostro gruppo è anche utile da un certo punto di vista, perché oltre a postare foto di gattini, buongiorno, buonasera, amici, il caffè, ci sono problemi di viabilità, di circolazione, di pulizia, qualunque cosa, i cittadini postano nel nostro gruppo e c'è una risposta concreta, perché Claudio Toppan risponde sempre, risponde anche il sindaco. Io credo che questa sia una cosa molto civile, indipendentemente dallo schieramento politico che possa avere la giunta e chi interviene chiedendo. Trovo che sia una cosa molto positiva. Ecco, il lago, insomma, è un bel lago, viene utilizzato per la pesca sportiva. Oggi che cosa state facendo? Oggi stiamo collaborando assieme al Comune per la raccolta dei rifiuti che sono stati gettati in luoghi non appropriati, e quindi abbiamo fatto la raccolta qui di via Mangesa lungo le scarpate, lungo il bosco. Abbiamo raccolto circa una quarantina di sacchi abbandonati con rifiuti di ogni genere, c'erano vestiti, scatolame, stendibiancheria e quant'altro, insomma, tutte cose che purtroppo fanno incavolare. Noi non siamo contenti perché ne abbiamo trovati 40, ma alla fine questa è la situazione, quindi magari anche di anno in anno si spera anche con l'aiuto e con certi interventi che magari si possono studiare per eliminare queste situazioni, quantomeno ridurle, ecco, per eliminarle è impossibile, ma cercare di ridurle. Una manifestazione come questa di oggi può servire per sensibilizzare anche i cittadini a mantenere più pulito il territorio. Sì, li sensibilizza, però bisogna sempre agire. Perché al di là di far vedere che siamo stati, che abbiamo raccolto questo e st'altro, però bisogna cercare di agire, intervenire in modo anche duro e punire severamente, insomma, queste situazioni, perché diventa un paradosso alla fine, nel senso che uno si libera facilmente senza nessuna conseguenza e noi le raccogliamo gratis dopo, ecco.
i sub di Conegliano coinvolti in Conegliano Città Pulita. Oggi avete fatto un bel setaccio. Sì, noi partecipiamo sempre ogni anno a questo grande evento, è dovere di tutti noi tenere la città pulita e per noi è un orgoglio essere partecipi a questa grande manifestazione. Ringraziamo il Comune per invitarci ogni anno a questo grande evento. Cosa avete trovato questa mattina? Ma prevalentemente in acqua, biciclette, pezzi di ferro, pezzi di plastica, sacchetti, lungo l'argine un po' di tutto, da bottiglie di vetro, bottiglie di plastica, sacchetti, un po' un immondiziaio in generale. Quindi è necessario che ci sia sempre una continua manutenzione di quest'area. Sì, una continua manutenzione e anche secondo me un controllo sotto i ponti di gente un po' sbandata che va a disseminare queste immondizie. Ricreiamo Conegliano, come nasce questo progetto, che cos'è? Allora, Ricreiamo Conegliano è un progetto di formazione che abbiamo avuto modo di condividere con le scuole e le associazioni della città, con l'intento di dimostrare come attraverso l'arte del riuso tutto possa rinascere e andare quindi a stimolare proprio la creatività sia dei bambini, dei ragazzi e in un certo senso anche degli adulti, visto che comunque i laboratori sono condivisi anche con persone di una certa età, perché li condividiamo con Casa Fenzi. Queste cose che vediamo qui sono esposte, saranno esposte a Palazzo Sarcinelli? Sì, questa è un'anteprima di Ricreiamo Conegliano, che è una mostra prevista a Palazzo Sarcinelli dal 14 al 29 gennaio, dove saranno esposte tutte le creazioni appunto realizzate nell'ambito di questo percorso di formazione, oltre al fatto che è una mostra aperta anche a chi ama creare in generale, vuole esporre una propria opera con la possibilità anche di vincere dei premi. E inoltre ci sarà una cosa molto particolare, siccome il titolo è proprio Ricreiamo Conegliano, la città vista sotto altri punti di vista, la bellezza è che avremo anche delle opere realizzate da dei ragazzi non vedenti, anzi ex vedenti per la precisione, che attraverso i loro ricordi hanno ricostruito delle particolari zone di Conegliano, e quindi anche un percorso al buio dove queste persone vi accompagneranno a scoprire la città appunto attraverso gli altri punti di vista, ovvero gli altri sensi. Quindi è una mostra abbastanza importante che abbraccia un po' tutti gli aspetti, dalla creatività all'arte a proprio quello che è anche non dico una problematica, ma una situazione di determinate persone. Ecco. Una bellissima esperienza è stata con i ragazzi delle scuole medie, la scuola media Grava, dove ad esempio abbiamo realizzato dei giochi, abbiamo fatto in modo che i ragazzi immaginassero di dover arredare una scuola per l'infanzia, e quindi insieme abbiamo detto, invece di comprare i giochi inventiamoceli, e un po' come si faceva un tempo con i cartoni piuttosto che con altri materiali hanno inventato delle cose bellissime, quindi vuol dire che tutto esiste, si tratta soltanto di tirar fuori la fantasia. Conegliano Città Pulita è stata una mattina molto intensa, avete cominciato presto, com'è andata? Noi abbiamo iniziato alle 11 come raccolta, perché ci sono quelli della protezione civile, di volontari che loro fanno dei punti di raccolta, e poi noi come Savano abbiamo iniziato dal campo sportivo di Oliano, lì è il solito che è andato bene. Invece nella località diciamo Lago Pravella, dove là abbiamo trovato parecchia roba, una cinquantina di sacchi. Poi in via Istria, al ponte del Monticano, lì che là è stato raccolto dai sub, c'era parecchie biciclette, telai, pezzi di ferro, corde e pezzi di lamiera. Anche noi nel nostro paese di Oliano abbiamo approfittato, oltre che fare pulizia al paese, abbiamo approfittato anche per fare pulizia ai cimiteri, ai nostri 2 cimiteri di Oliano e Scomigo, che è nostra consuetudine a far pulizia quando c'è bisogno, e anche adesso che nelle vicinanze di Ognissanti abbiamo approfittato per far pulizia anche di quelli. Comunque è una bellissima cosa, specialmente se è fatta vedere anche ai ragazzi, ai bambini. Però ho notato anche che sulle strade e nei luoghi pubblici
c'è meno immondizia, c'è un po' di più riguardo per l'ambiente, ecco sì. Anche se c'è, come ripeto, mancanza di educazione civica, però una certa educazione sta prendendo piede, specialmente per la pulizia dell'ambiente, sì, questo sì. Lo spirito di questa iniziativa di oggi è rispettare la città, lasciarla pulita, raccogliere i rifiuti che vengono abbandonati. In un posto come questo inevitabilmente vengono prodotti rifiuti, quindi voi dopo siete educati, sapete cosa fare dopo. Li mettiamo nei cassonetti, li portiamo fuori che la SAF non li porta via, come dovrebbero fare tutti, perché ci sono i cassonetti dove vanno messi i rifiuti. E invece tanti trovano più comodo buttarli giù da una parte e dall'altra. Noi altri puliamo spesso una volta all'anno anche il Monticano, dal ponte qua sulla passerella da dentro dove arriviamo noi altri, ci sono 100 metri. Ogni anno facciamo la pulizia e non vi dico in 100 metri in un anno cosa si può trovare: biciclette, stendi biancheria, lavastoviglie, lavatrici, chi né più ne ha più ne metta. Anche voi avete deciso di aderire a questa iniziativa? Sì, per noi è naturale farlo perché svolgiamo regolarmente questa azione, diciamo, di pulizia, di contenimento del degrado ogni weekend, per cui per noi è uno dei tanti weekend oggi, un weekend un po' più felice degli altri perché siamo in buona compagnia con tanta altra gente. Avete molto lavoro? Avete lavorato molto oggi? Beh, oggi diciamo curandoci più o meno delle stesse aree di cui già ci stiamo occupando da un po' di tempo, non abbiamo trovato chissà cosa. Comunque è chiaro che anche domani mattina c'è di mezzo una sera, c'è di mezzo gente che fa festa e che lascia regolarmente diciamo, delle cose in giro, dello sporco, e quindi ci sarà da fare anche domani mattina. Pur di abbandonare cerca i siti dove nessuno li veda e li buttano giù per le scarpate dentro i boschi. È stata una giornata molto intensa, il pranzo meritato, insomma una giornata importante per la città. Certamente, il pranzo come sempre è un momento conviviale, quindi è giusto che ci ritroviamo tutti davanti a un bicchiere di vino rosso in questo caso, e a qualcosa da mettere sotto i denti, quindi sorridendo e scherzando su quanto è avvenuto durante la giornata. La sintesi della giornata è che intanto il sole ci ha aiutato, quindi a differenza della settimana scorsa siamo stati fortunati, e poi l'adesione è stata massiccia come sempre. E purtroppo c'è una nota negativa che stona, che nonostante il quantitativo generale di rifiuti stia diminuendo di anno in anno, quest'anno la sorpresa è stata una via Mangesa, dove solo in questa via abbiamo trovato un quantitativo di rifiuto abbandonato, è una via un po' nascosta in mezzo ai boschi, dove abbiamo raccolto solo in quella via 50 sacchi di rifiuto abbandonato. Ecco, questa è una brutta cosa, una brutta piaga per la nostra città, e questo ci deve far riflettere per trovare dei provvedimenti, degli accorgimenti per ovviare a questi abbandoni selvaggi. Quindi è importante, a maggior ragione, che ci sia una maggiore educazione dei cittadini. Certamente, quando parliamo di educazione e sensibilizzazione a me viene sempre in mente proprio l'ignoranza, lo dico senza voler offendere nessuno, perché io sono convinto che ci sia una fascia di cittadini che ancora abbandona i rifiuti convinti che questi incidano nella loro bolletta, la bolletta della raccolta dei rifiuti, e che l'abbandonare faccia sì che loro paghino meno. Questo è assolutamente non vero, perché questi non sono coscienti che all'interno della bollettazione c'è una franchigia dove sono già previsti degli svuotamenti minimi, quindi anche se non li effettui te li trovi a carico lo stesso, li paghi lo stesso, quindi stiamo parlando di mera ignoranza. Quindi un bilancio, insomma, per chiudere questa giornata? Beh, per chiudere questa giornata ci rallegra il fatto che ad esempio il centro città fosse sufficientemente pulito. Notiamo che di anno in anno anche i parchi hanno un decoro maggiore, i cestini attorno ai cestini non ci sono particolari abbandoni, quindi anche nelle vie di periferia, quelle dove c'è una densità di abitanti sufficiente da poter sconsigliare di abbandonare i rifiuti, voglio dire, tutto funziona sufficientemente bene. Ecco, questo ci rallegra. Dobbiamo ancora lavorare, da lavorare ce n'è, perché purtroppo, come ho detto prima, l'ignoranza ancora per una percentuale dilaga.
E grazie anche a una bellissima giornata di sole, Conegliano Città Pulita si conclude bene, con la partecipazione di tanti volontari di tante associazioni che hanno ripulito la città dai rifiuti che vengono purtroppo spesso abbandonati da cittadini poco civili. Appuntamento all'anno prossimo.